atto di riparazione a gesù dolcissimo gesù dolcissimo il cui immenso amore per gli uomini viene con tanta ingratitudine ripagato con dimenticanza trascuratezza e disprezzo ecco che noi prostrati innanzi a te intendiamo riparare con particolari attestazioni di onore una così indegna freddezza e le tante offese con le quali da ogni parte viene ferito dagli uomini l'amatissimo tuo cuore memori però che anche noi in passato ci siamo macchiati di simili colpe e provandone vivissimo dolore imploriamo anzitutto per noi la tua misericordia pronti a riparare con volontaria espiazione non solo i nostri peccati ma anche quelli di coloro che erando lontano dalla via della salvezza rifiutandosi di seguire te come pastore guida ostinandosi nella loro infedeltà o calpestando le promesse del battesimo hanno scosso il soave gioco della tua legge e mentre intendiamo ispirare tutto il cumulo di questi deplorevoli colpe ci proponiamo di riparare a ciascuna di esse in particolare l'immodestia e le brutture della vita e dell'abbigliamento le tante insidie tese alla corruzione delle anime innocenti la profanazione dei giorni festivi le ingiurie contro te e i tuoi santi gli insulti lanciati contro il tuo vicario e l'ordine sacerdotale le negligenze e gli orribili sacrilegi con cui è profanato lo stesso sacramento dell'amore divino e infine le colpe pubbliche delle nazioni che osteggiano i diritti e il magistero della chiesa da te fondata o se potessimo lavare col nostro sangue questi affronti intanto come riparazione dell'onore divino oltraggiato noi ti presentiamo accompagnandola con le espiazioni della vergine tua madre di tutti i santi e delle anime pie quella espiazione che tu stesso un giorno offristi sulla croce al padre e che ogni giorno rinnovi sugli altari promettendo con tutto il cuore di voler riparare per quanto sarà in noi e con l'aiuto della tua grazia i peccati commessi da noi e dagli altri e l'indifferenza verso un così grande amore con la fermezza della fede l'innocenza della vita l'osservanza perfetta della legge evangelica specialmente della carità e di impedire inoltre con tutte le nostre forze le ingiurie contro di te e di attrare quanti più potremo alla tua sequela accogli te ne preghiamo o benissimo Gesù per l'intercessione della beata vergine maria riparatrice questo volontario atto di riparazione e conservaci fedelissimi nella tua obbedienza e nel tuo servizio fino alla morte con il gran dono della perseveranza mediante il quale possiamo tutti un giorno pervenire a quella patria dove tu col padre e con lo spirito santo vivi e regni per tutti i secoli dei secoli amen eterno padre umilmente prostrato dinanzi alla tua divina presenza ti manifesto il dolore del animo nel vedere ogni giorno rinnovare dai peccatori la passione e la morte del tuo figlio unigenito tu soffri o signore perché gli empi e gli eretici disprezzano il dono eucaristico lo perseguitano sugli altari lo profanano nelle chiese o immensa bontà del cuore di Gesù o padre delle misericordie ti chiedo perdono per le amarezze che arrecano al tuo dolcissimo figlio converti tutti a te te ne supplico nel nome di colui che si degnò di morire in croce per la salvezza degli uomini te ne prego per i meriti della tua madre addolorata per la forza dei martiri e il coraggio dei santi la cui vita fu un continuo sacrificio o dio misericordioso non considerare gli innumerevoli peccati ma guarda con il cuore del tuo unigenito traffito dalla lancia di amore e di dolore padre amatissimo soccori all'indigenza dei tuoi figli arresta il corso di tanti mali che affliggono la tua chiesa da più carità ai cattolici e la fede a chi non crede affinché tutti santifichino il tuo nome intera come fanno i beati in cielo amen